E' un'amica rosa che mi aveva una delle tante, che mi aveva coltito. Questa, ovviamente, è un riferimento anche della sofferenza interiore che si porta dentro e si porta dentro. Il tempo, mi ribello, i momenti scorrono, il tempo non regala nulla, senza nessuno, senza memoria. Come un gabbiano senza ali. Voglio volare, la quieta e sommersa mi invade e io accolgo il nuovo pensiero che mi libera. Ovunque le note mi rendono lì. Grazie.